You may find the time to take me L'ho trovata, finalmente È benvenuta Devo... devo fare attenzione Sarà controllata Spero sia pronta a muoversi Stai attento lì dentro A quanto pare hanno assunto i fixer per la sicurezza Quelli prima sparano e poi fanno domande Ok, hacker o di nascosto Non mi scopriranno mai Ok, mappa è vero Ok, mappa è vero Ok, mappa è vero No! Nicky, sono io. Aiden! Dove sei? Ci sono uomini ovunque, questa guardia è... Non so cos'è successo. Va tutto bene. Ti porto via di qui. Tu ascoltami e io ti porto fuori. No! Mi troveranno. Nicky, lì c'è una pistola. Devi prenderla. Non si sa mai. Oddio! Non ce la faccio! Aiden! Io non so sparare! Eh... Gli ho sparato. Dobbiamo muoverci. Ascolta la mia voce. Forse l'ho ucciso. Nicky, ascoltami. Dobbiamo muoverci. Ti guiderò passo passo. Ora, vai. Respiravo ancora. Respiravo ancora. L'ho sparato. Ma respiravo ancora. Forse... Devo chiamare la polizia. Muoversi. Muoversi. Ora. Non sparavo da quando andavo a caccia con papà. Ma quelli erano solo conigli. E se l'ho ucciso... Mi sono rinforzato. Non rinforzato. È... successo. L'hai visto in faccia. Non se lo aspettava. Ieri mi ha portato le coperte. Dobbiamo tornare indietro. Possiamo ancora salvarlo. Nicky, Ascoltami bene. Adesso ti tiriamo fuori. Sì. Ok. Sì. Corri verso quell'auto. Entra in guida. Non voltarti. Non voltarti. Non voltarti. Non AI буде. Non ti radiè. Non è la prima cosa. Non lo so. Non non lo so. Non hai visto. Non lo so. Non v面04. Non lo so. Non è popping. Credi che Nikki sia salva? Credi che sia finita? È finita per lei, non per te. Mi dispiace deluderti, ma stai per avere compagnia. La polizia ha appena ricevuto una soffiata sul giustiziere. Per te è solo un gioco, eh, Damien? Certo che è solo un gioco. Gli stupidi mi divertono. Mi hai deluso, Raiden. Eravamo soci. Quale sarebbe la mia colpa? L'ambizione? La tua colpa è la vidità. Ti saluto. La tua ipocrisia è nauseante. Guida bene, socio. Gli sbirri non vedono l'ora di prenderti. Sto venendo a prenderti. Fate i bagagli. E mi raccomando, prendete solo il necessario. Va bene. Saremo pronti. Grazie.